Mariotti De presenta... Mariotti De Personal Collection! I grandi e più cessi della musica consigliati dal maestro della tristezza! Shadow Mastice! Wengo a tracciarti amore mio! Wengo a tracciarti! Wengo a tracciarti proprio io! Anna Pannocchia! Il tuo cuore a spatola! Il tuo cuore a spatola! Il tuo cuore a rotoli! Nick Maiale! Fallo entrare, devi fallo entrare, devi fallo entrare! Fallo entrare! Adesso! E in aggiunta il nuovo singolo di Mariotti De dedicato al figlio adottivo! Una visione sproveduta! Mi so fatto della vita! Ma una cosa l'ho capita! Figlio mio, mo te la dico! Va va va! Senta mambe! Senta mambe! Ma va bene se ne cosa fa! Meglio male! Sempre meglio male! Meglio male! E spengo male! Sveglio male! Mariotti De personal collection! Mua! Tieni!